Un vasto promontorio anticiclonico si espande dal Mediterraneo fino alla Scandinavia. Sulla regione fluiscono correnti selezionali piuttosto secche. Domenica l'anticiclone si indebolirà per il passaggio di una saccatura sul nord Europa e arriverà sull'Italia aria più umida. Per sabato prevediamo bel tempo con cielo sereno su tutta la regione. Di notte, sulla bassa pianura al confine con il Veneto, sarà possibile qualche banco di nebbia, mentre sulla costa soffrirà Borino, che cesserà poi in mattinata. Temperature minime in pianura attorno ai 3-4 gradi, attorno ai 10 sulla costa, massime attorno ai 20-21 gradi. Domenica arriverà aria un po' più umida ad alta quota, quindi il cielo sarà più velato, quindi in genere tra il poco nuvoloso e il variabile. Temperature minime attorno ai 4-5 gradi in pianura, attorno sempre ai 10-11 sulla costa, massime attorno ai 19. Anche per lunedì e martedì è previsto tempo bello con cielo in genere sereno o poco nuvoloso. Dall'Osservatore Meteorologico dell'ARPA, Livio Stefanutto.